Hai una montagna di foglie da soffiare e non sai se scegliere un soffiatore a zaino o uno a mano? Ho provato i due top di gamma a batteria di casa Makita e in questo video cercherò di illustrarti i pro e i contro dell'uno e dell'altro in modo che tu possa fare la scelta più consona alle tue esigenze. Innanzitutto, perché ho scelto due modelli a batteria? Perché rispetto a quelli a motore a scoppio sono esenti da vibrazioni e molto più silenziosi, e questo ad esempio ti consente di poter lavorare in presenza di animali senza spaventarli. Inoltre non respiri gas di scarico mentre li utilizzi, quindi puoi utilizzarli anche al chiuso. Ecco signora, la macchina è pulita. Cosa? Infine necessitano di minor manutenzione in quanto dotati di motori brushless dove l'attrito è ridotto al minimo. Ma veniamo a qualche dato tecnico. Il volume d'aria e la velocità d'aria in uscita è pressoché equivalente. Entrambi utilizzano questa batteria da montare sullo zaino e questo modello è indubbiamente più maneggevole. Pesa infatti solo 2,9 kg e la batteria sulle spalle ti pesa 10,4 kg. Questo invece compreso di batteria pesa 16,1 kg. Il tempo di utilizzo con la medesima batteria a zaino con questo soffiatore è di 90 minuti, mentre con questo è di 78 minuti. Se guardo anche il prezzo, questo costa il doppio di quest'altro. Quindi tu giustamente ti chiederai perché mai dovrei comprare questo. Semplice, dipende dal tipo di lavoro che devi fare. L'UB002C è infatti pensato per lavorare su vaste aree continuativamente senza sentire fatica. Immaginati di avere 78 minuti di autonomia da percorrere a piedi. Puoi tranquillamente percorrere 6 km o migliaia di metri quadrati senza aver peso sulle braccia. Infatti il peso è tutto scaricato sulle spalle e sulla schiena, dove il corpo lo tollera meglio. Viceversa, pensa di avere un sacchetto della spesa e dover percorrere 6 km a piedi. Sono sicuro che dopo un po' devi cambiare mano o fermarti perché le braccia dopo un po' sono indolenzite. E questo è proprio quello che accade se utilizzi l'UB001C. Non è quindi pratico soprattutto se sei un professionista. Di contro questo modello è comodissimo soprattutto per privati o professionisti che devono coprire piccole aree, 500-1000 metri quadrati, oppure passare in luoghi stretti, proprio perché lo zainetto è di dimensioni ridotte rispetto a questo. Mi è capitato infatti di andare a provarlo all'interno di una riseria, in alcuni conicoli o su alcuni passaggi per salire sui sili o sulle scale facevo un po' fatica e ogni tanto mi incastravo. Non da ultimo è scomodo se devo soffiare verso l'alto, perché devo inclinare tutta la schiena indietro. Questo inoltre puoi usarlo facilmente a terra, se devo soffiare sotto le macchine o in luoghi difficili da raggiungere, oppure appunto in alto. Quindi mi sento di dirti che se sei un privato questa è la scelta ideale. Viceversa, se sei un'azienda o un professionista, penso che tu debba averli entrambi, così puoi utilizzare quello più idoneo al lavoro che devi compiere. Non da ultimo il battery pack ha un costo importante e quindi se lo utilizzi con più utensili riesci ad ammortizzarne più facilmente la spesa. Veniamo quindi a questa meraviglia. Si tratta di una batteria da 36 volt e 40 volt di picco massimo, quindi della serie XGT con attacco connector. Ha una capacità di 33,5 Ah, che sono equivalenti a circa 1200 Wh. È una cosa pazzesca e ti garantisce un'autonomia incredibile su una serie enorme di macchine. Tramite l'attacco connector la puoi usare direttamente su questi due soffiatori con i decespugliatori UR101CZ e UR201CZ e con il rasaerba LM001CZ, che è una cosa incredibile. Pensa che può tagliare fino a 6900 metri quadri di superficie. Inoltre con questo adattatore io posso utilizzarlo su tutte le macchine della serie XGT a 40 volt e questo è eccezionale. Ma non finisce qui, esiste anche un altro adattatore per le macchine 18 più 18 volt, quindi quelle che montano due batterie da 18. In questo modo potete ben capire che con l'acquisto di un unico battery pack, che tra l'altro io porto sulla schiena, posso permettermi di utilizzare una varietà incredibile di macchine dove alla fine il peso della batteria non è più sull'utensile ma lo scarico direttamente sulle spalle e sulla schiena, quindi lo tollero molto meglio. Pensa che con questo adattatore io l'ho utilizzato con l'elettrosega UC002GZ e ho tagliato per 2 ore di fila e su 4 tacche ne ho consumata solamente una. Si ricarica in 6 ore utilizzando l'apposito caricabatterie. Inoltre è dotato di 2 barre rifrangenti che ti permettono di essere visibile anche in situazioni di scarsa illuminazione, ovviamente per motivi di sicurezza. E non ultimo lo puoi utilizzare sotto la pioggia perché è dotato di tecnologia WetGuard. L'unico difetto che ho riscontrato è il connettore
del trasformatore, che ha delle piccole tacche per inserirlo correttamente che non sono facilmente individuabili in situazioni di scarsa illuminazione. Se lo avessero progettato con una sola tacca ma più evidente, come le prese CE3 per intenderci, sarebbe stato sicuramente meglio, ma questo è solo il mio punto di vista, che peraltro condivido appieno. Li ho provati entrambi per spazzare le foglie da una strada che di solito viene pulita da un addetto e ci mette mezza giornata. Ebbene, con questi soffiatori in 15 minuti sono riuscito a ripulirli completamente dalle foglie. Anche con le foglie incollate a terra dalla brina, come in questo campo sportivo, ha performato egregiamente, senza alcun problema. L'ho utilizzato anche in un'azienda agricola che produce riso per ripulire tutta l'area di lavoro e i silos, e il lavoro che di solito viene compiuto in 3 ore con un analogo soffiatore a batteria, io l'ho compiuto in soli 20 minuti, con massima soddisfazione del proprietario, ovviamente. Ed è così potente che per errore ho fatto saltar via anche il rivestimento in cemento da terra. È stato utilissimo anche per togliere tutta la polvere dall'interno della cabina del trattore e alla fine anche per ripulirmi. Ma vediamo anche cosa ne pensano alcuni professionisti ai quali l'abbiamo dato in prova. Una macchina con grandissima potenza, notare il fogliame appiccicato per terra per l'umidità, addirittura sposta la ghiaia. Ottima macchina, e l'abbiamo già usata, è anche già un po' scarica, però nonostante tutto pompa di brutto. Questa è segatura, che hanno tagliato delle piante, è anche un po' umida, però la sposta che è una bellezza. E poi la silenziosità è stupefacente. Infine puoi usarlo anche per asciugarti le mani o per tenere lontani i parenti indesiderati. Spero questo video possa esserti di aiuto per valutare serenamente quale soffiatore possa fare al caso tuo. E mi piacerebbe conoscere il tuo punto di vista in merito. Lascia quindi un commento più sotto e buona giornata. Dimenticavo, se non ti sei ancora iscritto al canale, fallo subito e attiva la campanella, così verrai avvisato ogni qualvolta pubblicherò un nuovo video. Ciao e buona giornata!